Fami vedere le foto, ti aiuterò io Sì, tu che mi aiuti con le ragazze, proprio, guarda Ecco, non avevo capito che volessi un appuntamento elegante Ma no, figurati, io mi vesto così pure per andare a correre, c'è Voi c'è manca solo il mostro viola che devasta la città, sì Non volevo che mi vedessi così Donne tue, sono cavoli tuoi Metto sui pop corn Grazie